Noi ci stiamo Dovevamo cercare di entrare Qua è da dove siamo scappati o sbaglio? Ah, la stessa canzone del club? Trova e uccidi Vas Un' consiglia di entrare Hai un' sorpresa a testa di canzone Non pensavi? Li stessi aspetterà, d'erro? Ha, ha, ha Un'put geloso! Un'artesa, un'artesa, un'artesa I cantano? Un'artesa! Il popolo che non ti ci hama Ho preso da un'armina Ho preso 10.000 vergoni Ho preso che mi porta la crocule di jesus' blodi Perchè lo scroto? Facciamo una sfida tra di noi? Le amati tutto con la pistolina Fangala I don't like this shit mother fucker Ho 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 senti i scendi di qua grazie Fuck direi che è ora di passare alle cose pesanti non mi importa la scommessa che abbiamo fatto Non mi piace Preparazione Grazie Ok Ora ci manca Il cecchino WTF Oh non mi piace Forse è qua fuori Oh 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 Ok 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 Aspetta Beh ci sono dei cani E' morto? Oh oh Vabbè direi che ricarichiamo velocemente Voluzioni varie Ho paura Oh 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 cacchio Cos'è fuoco? Ehi sono il capo di racket non puoi ammazzare Cos'è evaporato? Ma quando è che lo ammazziamo vaso ti prego ammazziamolo vaso ma ti prego dai Ti odio Ti odio Ti odio Check point Another fucking check point Check point check point check point motherfucker check point Penso di dover camminare Chi sei tu jeson Che tipo di uomo sei? Oh figata? Questo sono io Un modo empirico Io sono l'acco della bilancia Ahhhh No Basta scendi di sesso Tu sei forte Discutendo con mia sorella Ah Si Discutendo con mia sorella Si? Discutendo con mia sorella Perché io sono te Cioè tu sei me Cioè FAP Ok ho finito la cosa Ammazzalo Prendiamo con l'altra mano Grandissimo Hai ammazzato Vass Vai così bella lì Mi dispiace Vass Ma sei un figlio di titana Ho vinto Ho vinto Ha ha epico Vendetta Trocci di Vass Penso di averlo fatto bambino Penso di averlo fatto Che cos'è Sorry Have you guessed The riddle yet The Hector said Credi ancora di aver sciolto l'indovinello Disso il cappellaio Con il genso di nuovo d'alice No ci rinunzio Rinunzio Dispuso Qual è la tua risposta Non la so Dispuso il cappellaio Penso di aver mai visto Nel letto Qualcosa su Alice nel paese del mondo Però so Che inizialmente Era un libro scritto Da un pedofilo E le meraviglie che intendeva Beh Fafato Cos'è quello Quello era Vass Ah Ora è vestita Siamo due scoppiati E dentro di me Vass ora Quindi tu hai scoppiato Con tuo fratello Più o meno Quanti capelli ha Non mi ricordavo Così tanti capelli Pensavo fosse Ha lasciato me La tribù Le sue radici Poit Volker L'ha attirato Con soldi Droga Ha diventato un monstro Ma era per sempre Mio fratello Poit pagherà Quel che ha fatto A te E ai miei fratelli Ti porterà La sua testa E i tuoi amici Tornano in barca Io sto qua con te Noi Mi voglio andare a casa Mi fa molto piacere Come ucciderai Hoi? Una spia di nome Willis Mi aiuterà A infiltrarmi E ai miei fratelli Irià E ai miei fratelli Torna da me Dalla mia gente Presto Questa si fappa di brutto Ma te lo dico io Lasciami andai E devo fare altro Enna mi sa che cos'era Che porco demonio cane Ah Per fortuna se n'è andata Io voglio tornare a casa mia Non voglio stare qua con lei Fa più Non posso neanche Ancora salvare perché Oh quanta abilità Sì Abbiamo infinita vita Posso salvare? No Guarda quanta vita abbiamo I like this I like this Poi ti fatti qui Odio questa cosa Il mosto di prima Era una roba assurda Che cos'è Porco demonio Ma sul serio Ma bo Ora io sono vostro padre Più o meno Ahia Sì No È ubriaco È invidioso Guardalo Non siamo poi così Diversi io e te Non ci crederei Io sono stato Un immigrato Negli Stati Uniti Sai Lavoravo Nell'officina Di un meccanico Uh voglio un diamattuccio Lai in base a sinistra Eh razzismo Razzismo Che erano più scarsi di me Che erano più scarsi di me Io Che ero cresciuto tra i Tra i generali della Liberia Volevano che valessi meno di loro Ma io so chi sono Guardami adesso Ti guardo Ti guardo e sono ubriacone Citra Lei mi ha liberato Lei è con me Eh non la voglio Prendela pure Auguri per la tua sorte Cioè La tua missione Già Muori La bottiglia è vuota Ne voglio un'altra per favore In prezzo Alleluia Abbiamo finito Salva Grazie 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 Parla con gli amici liberati Ma lo faremo nel prossimo episodio Non abbiamo già salvato Ma si Salviamo Per questo episodio è tutto Io vi saluto Ciao Turuturututti